Continuao il prossimo grano, eccoci, eccoci, guarda come sono belli schierati, guarda, poi una carrellata Facciamo un saluto a campagna, tu, eccoci, vai Eccoci, sai che sono provo a scena di tavolo, erovi, mi ha scettato da tavolo, eccoci, paramo che, savo che andamene è che io voglio fare Se ti morri o pensiero che a pari non mi insegnare, tu ti volersi nello che la morte mi ruba Se la ragione più profonda di ogni mio che so Ma so la più che più bella Che conosco Conosco Credo di come un ragazzo Credo di come un ragazzo Credo di ciò Credo di dire female che vorrei venire ultimo desiderio che la felicità sei la razione profonda con il mio tesoro la storia più incredibile che conosco è colpito è colpito Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.